Eple, Unela, Tregod, Giardino, Tregod, Giardino, Tregod, Giardino, Tregod, Giardino, Larare, Insegnante, Larare, Insegnante, Larare, Insegnante, Myra, Formica, Myra, Formica, Myra, Formica, Myra, Ko, Muqta, Ko, Muqta, Ko, Muqta, Gris, Maiale, Gris, Maiale, Gris, Maiale, Ho Quar, Conservare, Ho Quar, Conservare, Ho Quar, Conservare, Ho Quar, Conservare, Bion, Orso, Bion, Orso, Bion, Orso, прирCanada, Leone, Legion, Leone, Leone, Leony, Leone, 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 leon, leone, apple, mela, apple, mela, tregod, giardino, tregod, giardino, larare, insegnante, larare, insegnante, myra, formica, myra, formica, co, mucca, co, mucca, gris, maiale, gris, maiale, ho qua, conservare, ho qua, conservare, bion, orso, bion, orso, mus, topo, mus, topo, leon, leone, leione, leone, rèv, volpi, rèv, volpi, rèv, volpi, rèv, volpi, cat gatto camuion coniglio camuion camuion coniglio Canin Coniglio Canin Coniglio Groda Rana Groda Rana Groda Rana Groda Rana Häst Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Ari Arrabbiato Hund cane clocca orologio orologio door porta door porta door porta door porta classroom aula classroom aula classroom classroom aula räv volpe räv volpe katt gatto gatto kanin coniglio kanin coniglio groda rana groda rana häst cavallo häst cavallo arg arrabbiato arry arrabbiato hund cane hund cane clocca orologio clocca orologio door porta door door porta classroom aula classroom aula stul sedia stul sedia stul sedia stul sedia colm parimento colm parimento colm parimento colm pavimento lecun lezione lecun lezione lecun lezione lecun lezione buc libro libro buc libro buc buc libro vem amico vem amico vem amico vem amico studerando aluno studerando aluno studerando aluno studerando aluno skrivbord skrivania scrivbord scrivvanie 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 scritta Gesso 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 Bluma Fiore Bluma Fiore Bluma Fiore Bluma Fiore Crop Corpo Crop Corpo Crop Corpo Crop Corpo Stool Sedia Stool Sedia Gold Pagminto Golf Pagminto Leccion Leccione Leccion Leccione Book Libro Book Libro Vem Amico Vem Amico Studerande Aluno Studerande Aluno Skrivbord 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 Grotta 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 Gesso Grotta Bluma Fiore Bluma Fiore Crop Corpo Crop Corpo arm brazzo armen brazzo arm brazzo arm brazzo ansikte viso ansikte viso ansikte viso Ansichte Viso Ora Orecchio Ora Orecchio Ora Orecchio Ora Orecchio Oro Occhio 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 Nessa Naso Nessa Naso Nessa Naso Nessa Naso Mon Mocca Mon Mocca Mon Mocca Mon Mocca Fot Piede Fot Piede Fot Piede Fot Piede Nacche Collo Nacche Collo Nacche Collo Nacche Collo Mocca Cibo Mocca Cibo Mocca Cibo Mocca Cibo Chikling Pollo Chikling Pollo Chikling Pollo Chikling Arm Braccio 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 Ansikte Viso Ansikte Viso Ora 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 Orecchio Ora Orecchio Orecchio Occhio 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 Bocca Foot Piede Foot Piede Nacche Collo Nacche Collo Mot Cibo Mot Cibo Schickling Pollo Schickling Pollo Fisk Pisce Fisk Pisce Fisk Pisce Fisk Pisce Nacche Manzo Nacche Manzo Nacche Manzo Nacche Manzo Bröd Pane Bröd Pane Bröd Pane Bröd Pane Egg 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 Uovo Egg Uovo Egg Uovo Uovo Potatis Potata Potatis Potata Potatis Potata Potatis Potata Godis caramella godis caramella godis caramella godis caramella riso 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 Ris Riso Socker Zucchero Socker Zucchero Socker Zucchero Socker Zucchero Sylt Marmellata Sylt Marmellata Sylt Marmellata Sylt Marmellata Vatten Acqua Vatten Acqua Vatten Acqua Vatten Acqua Fisk Pische Fisk Pische Nötkött Mönchel Nötkött Mönchel Bröd Pane Bröd Pane Egg Egg Uovo Egg Uovo Potatis Patata Potatis Patata Godis Godis Caramella Godis Godis Caramella Ris Ris Riso Ris Riso Socker Zucchero Socker Zucchero Sylt Marmellata Sylt Marmellata Vatten Acqua Vatten Acqua Mjölk Latte Mjölk Latte Mjölk Latte Mjölk Latte Förlåt Spiacente Förlåt Spiacente Förlåt Spiacente Förlåt Spiacente Brun Marrone Brun Marrone Brun Marrone Brun Marrone Io Stenna til Conoscere Sì. Vedere. Sì. Vedere. Sì. Vedere. Sì. Vedere. Raccontare. Sì. Bella. Sì. Bella. Sì. Bella. LUSSNA ASCOLTA LUSSNA ASCOLTA LUSSNA ASCOLTA LUSSNA ASCOLTA KOMA VENIRE KOMA VENIRE KOMA VENIRE KOMA VENIRE MIELC LATTE MIELC LATTE FORLOT SPIACENTE FORLOT SPIACENTE BRUN MARRONE BRUN MARRONE KENNA TILL CONOSCERE KENNA TILL CONOSCERE SE VIDERE SE VIDERE GO PARTIRE GO PARTIRE SEGA RACCONTARE RACCONTARE SEGA RACCONTARE SÈT BELLA SÈT BELLA LUSSNA ASCOLTA LUSSNA ASCOLTA COMA VENIRE COMA VENIRE STO STARE IN PIEDI STO STARE IN PIEDI STO STARE IN PIEDI STO STARE IN PIEDI HELP AIUTO HELP AIUTO HELP AIUTO HELP AIUTO COLLAPO OROLOGO COLLAPO OROLOGO COLLAPO OROLOGO COLLAPO OROLOGO FALA AUTUNNO FALA AUTUNNO FALA AUTUNNO FALA AUTUNNO SITTA SEDERSI SITTA SEDERSI SITTA SEDERSI SITTA SEDERSI RAINUP CHIAMATA RREIGUUP CHIAMATA RAINUP CHIAMATA Law RAINUP CHIAMATA STEKA FRIGGERE STEKA FRIGGERE STEKA FRIGGERE STEKA Friggere Rennere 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 Avere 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 BEGAN GAMBA STO STARE IN PIEDI HELP AIUTO COLLAPO OROLOGIO FALA AUTUNNO SITTA SEDERSI SITTA SEDERSI RING UP CHIAMATA RING UP CHIAMATA STECA FRIGGER STECA FRIGGER GÖRA RENDERE GÖRA RENDERE HA AVERE AVERE BEGAN GAMBA BEGAN GAMBA SCEPA ACQUISTARE SCEPA ACQUISTARE SCEPA ACQUISTARE SCEPA ACQUISTARE BOCA INFORNARE BOCA INFORNARE BOCA INFORNARE BOCA INFORNARE TÄRNINGAR DADO TÄRNINGAR DADO TÄRNINGAR TÄRNINGAR DADO WIGIA VOLERE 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 COUCH appet BOULLÍRE COUCH BOULLÍRE COUCH BOULLÍRE COUCH gollire, springa, correre, springa, correre, springa, correre, springa, correre, spela, giocare. spela giocare spela giocare spela giocare ferra taglio ferra taglio ferra taglio ferra taglio grotta piangere grotta piangere grotta piangere grotta piangere hoppa saltare hoppa saltare hoppa saltare hoppa saltare köpa acquistare köpa acquistare baca infornare baca infornare tärningar dado tärningar dado vilja volere vilja volere kukkaup bollire kukkaup bollire springa correre springa correre spela giocare spela giocare ferra taglio ferra taglio gruota piangere gruota piangere hoppa saltare hoppa saltare funga cantare funga cantare funga cantare funga cantare tacca tacca grazie tacca grazie tacca grazie grazie hoppa se indossare hoppa se indossare hoppa se indossare vanta aspettare vanta aspettare vanta aspettare vanta aspettare funga catturare funga catturare funga catturare funga catturare mulnig nuvoloso mulnig nuvoloso mulnig nuvoloso mulnig nuvoloso danza Danza. Tvetta. Lavaggio. Tvetta. Lavaggio. Tvetta. Lavaggio. Tvetta. Lavaggio. Sluta. Fermare. Sluta. Fermare. Sluta. Fermare. Drò. Disegnare. Drò. Disegnare. Drò. Disegnare Drog Disegnare Funga Cantare Funga Cantare Tacca Grazie Tacca Grazie Ho' po' sei Indossare Ho' po' sei Indossare Vanta Aspettare Vanta Aspettare Funga Catturare Funga Catturare Moulning Nuvoloso Moulning Nuvoloso Danza Danza Dansa Danza Tvetta Lavaggio Tvetta Lavaggio Sluta Fermare Sluta Fermare Drog Drog Disegnare Drog Disegnare Promenade Camminare Promenade Camminare Promenade camminare simma notare simma notare simma notare simma notare efter dopo efter dopo efter dopo efter dopo ner giu ner giu ner giu ner giu väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico väder tempo meteorologico dö morire dö morire dö morire dö fling fling volare fling volare volare fling volare fling volare lila ziola lila ziola lila ziola lila ziola triditi presto tridit presto tridit presto Promenod Camminare Promenod Camminare Simma Notare Simma Notare Efter Dopo Efter Dopo Ner Giù Ner Veder Tempo meteorologico Veder Tempo meteorologico Dö Morire Dö Morire Fliga Volare Fliga Volare Lilla Viola Lilla Viola Av Di Av Di Finit Presto Finit Presto Slips Cravatta Slips Cravatta Slips Cravatta Slips Cravatta Ut Ut Su Ut Su Ut Su Po Po Sopra Po Sopra Po Sopra Sopra Ticcom Piace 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 Tyccom Piace Tyccom Piace Leva Vivere Leva Leva Vivere Leva Leva Vivere Mycket Molto Mycket Molto Mycket Molto Cal Freddo cal freddo cal freddo cal freddo stor grande stor grande stor grande stor grande tor asciutto tor asciutto tor asciutto asciutto bra bene bra bene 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 bra bene slips cravatta slips cravatta ut su ut su po po sopra po sopra si si piaci piaci ti com piaci leva Vivere Leva Vivere Mycket Molto Mycket Molto Kall Freddo Kall Freddo Stor Grande Stor Grande Tor Asciutto Tor Asciutto Bra Bene Bra Bene Ian Ancora Ian Ancora Ian Ancora Nerva Presente Nerva Presente Nerva Presente Nerva Presente Smozzi Smozzi Sparco Smozzi Sparco Smozzi Sparco Piccolo Piccolo Hefted Freddo Hefted Freddo Hefted Freddo Snub Veloce Snub Veloce Snub Veloce Snub Veloce Male Male Ensam Solo Ensam Solo Ensam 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 Solo Nu Adesso Nu Adesso Nu Adesso Nu Adesso Reana Pulito Reana Pulito Reana Pulito Reana Pulito Ian Ancora Ian Ancora Närvarande Presente Närvarande Presente Smutzi Sparco Smutzi Sparco Små Piccolo Små Piccolo Hefted Freddo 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 Snub Veloce Snub Veloce Doleg Male Doleg Male Ensam Solo Nu Nu Adesso Nu Adesso Reana Pulito Reana Pulito I Nell I Nell I Nell I Nell Ledsan Triste Ledsan Triste Ledsan Triste Ledsan Triste Ljuv Dulce Dulce Lmed Dulce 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 Facile Let Facile Let Facile Let Facile Cort Corto Corto Cort Corto Cort Corto Heg Alto Heg Alto Heg Alto Hög Alto Stanna kvar Restare Stanna kvar Restare Stanna kvar Restare Stanna kvar Restare Hord Difficile Hord Difficile Hord Difficile Hord Difficile Ung Giovane Ung Giovane Ung Giovane Ung Giovane Flytta Mossa Flytta Mossa Flytta Mossa Flytta Mossa I Nell I Nell Lessen Triste Lessen Triste Ljuv Dulce Ljuv Dulce Lett Lett Facile Lett Facile Cort Corto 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 Hög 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 Vu Ev Restare Stanna kvar Restare Hård Difficile Hård Difficile Ung Giovane Ung Giovane Flytta Mossa Flytta Mossa Long Lungo Long Lungo Long Lungo Lungsam Lento Longsam Lento Lungsam Lento Lento Giallo Fartig Povero Fartig Povero Warm Caldo Warm Caldo Warm Caldo Warm Caldo Gamal Vecchio Gamal Vecchio Gamal Vecchio Gamal Vecchio Grön Verdi Grön Verdi Grön Verdi Grön Verdi Svart Nero Svart Nero Svart Nero Svart Nero Grön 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 Grigio Blu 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 Long Lungo Long Longsam Lento Longsam Lento Gull Giallo Gull Giallo Fatig Povero Fatig Povero Warm Caldo Varm Caldo Gamal Vecchio Gamal Vecchio Grön Verdi Grön Verdi Svart Nero Svart Nero Gros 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 colore giur animale giur animale giur animale giur animale get capra get capra get capra get capra breast il petto breast il petto breast il petto breast il petto elefant elefante elefant elefante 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 urm serpente urm serpente urm serpente urm Delfino Anca Hanatera Anca Hanatera Anca Hanatera Anca Hanatera Vot Bagnato Vot Bagnato Vot Bagnato Vot Bagnato Lug Basso Lug Basso Lug Basso Låg Basso Färj Colore Färj Colore Djur Animale Djur Animale Jet Capra Jet Capra Bröst Il petto Bröst Il petto Elefant Elefante Elefant Elefante Urm Serpente Urm Serpente Delfin Delfin Delfino Delfin Delfino Delfino Anca Hanatera Anca Hanatera Anca Vot Bagnato Vot Bagnato Lug Basso Låg Basso Axel Spalla Axel Spalla Axel Spalla Axel Spalla Tand Dente Tand Dente Tand Dente Tand Dente Knä Ginocchio Knä Ginocchio Knä Ginocchio Knä ginocchio, gomito, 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 tu, dito del piede, tu, dito del piede, tu, dito del piede, tu, dito del piede, tu, pollice, tu, pollice, tu, pollice, ti bocca, indietro, ti bocca, indietro, ti bocca, indietro, moge, stomaco, moge, stomaco, moge, stomaco, moge. Stomaco, tandläkere, dentista, tandläkere, dentista, tandläkere, dentista, tandläkere, medico, mandico, LÈCARE MÈDICO LÈCARE MÈDICO AXEL SPALLA AXEL SPALLA TAND DENTE TAND DENTE KNÈ GINOCCHIO KNÈ GINOCCHIO ARMBOGA GOMITO ARMBOGA GOMITO TØ DITO DEL PIEDE TØ DITO DEL PIEDE TUMME POLLICE TUMME POLLICE TIBOCCA INDIETRO TIBOCCA INDIETRO MOGÈ STOMACO MOGÈ STOMACO TAND LÈCARE TAND LÈCARE DENTISTA DENTISTA LÈCARE LÈCARE MÈDICO MÈDICO LÈCARE MÈDICO FUI CRIVEMANI INFERMIERA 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 POLIZ Poliziotto Lavoro Lavoro Familia Farfar Nonno Farfar Nonno Mormor Nonna Mormor Nonna Mormor Nonna Mormor Nonna Mur Madre Mur Madre Mur Madre Mur Madre For Padre For Padre For Padre For Padre Sjuksköterska Infermiera Sjuksköterska Infermiera Poliz Poliziotto Poliz Poliziotto Brannmann Pompiere Brannmann Pompiere Botton Parte Inferiore Botton Parte Inferiore Job Lavoro Job Lavoro Famiglia Famiglia Famigl Famiglia Farfar Nonno Farfar Nonno Murmur Murmur Nonna Murmur Nonna Mur Madre Mur Madre For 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 Padre Padre Farbrul Tio Farbrul Tio Farbrul Farbrul Tio Farbrul Farbrul Docter Docter Filje Docter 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 Filje Docter Filje Nipote Nipote Antechnis Book Tacvino Antechnis Book Tacvino Antechnis Book Tacvino Antechnis Book Tacvino Vesca Borsa Vesca Borsa Vesca Borsa Vesca Borsa Sax Forbiti Sax Forbiti Sax Forbiti Sax Forbiti Penna Matita Penna Matita Penna Matita Penna Matita Sodgumi Gomna per cancellare Sodgumi Gomna per cancellare Sodgumi Gomna per cancellare Sodgumi Gomna per cancellare Lignol Righello Lignol Righello Lignol Lignol Righello Farbror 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 Tio Moster Tia Moster Tia Dotter Filje Dotter Filje Brughello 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 Antechnisbuk Taquino Antechnisbuk Taquino Vesca Borsa Vesca Borsa Sax Sax Forbici Sax Forbici Penna Matita Penna Matita Sodgumi Gomna per cancellare Sodgumi Gomna per cancellare Lignol Righello Lignol Righello Lim Colla Lim Colla Lim Colla Lim Colla Froakost Prima colazione Froakost Prima colazione Froakost Prima colazione Froakost Prima colazione Middag Cena Middag Cena Middag Cena Middag Cena Shack Cucina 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 Talrik Piatto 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 Talrik Talrik Piatto Gaffel Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Forchetta Kniv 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 Koltello Kniv Koltello Kniv Koltello Voi getta blisca? Verdura. Voi getta blisca? Verdura. Peppar. Peppar. Fläsk. Maiale. Fläsk. Maiale. Fläsk. Maiale. Colla. Fräkost. Prima colazione. Fräkost. Prima colazione. Middag. Cena. Middag. Cena. Cuk. Cucina. Cuk. Taldrick. Taldrick. Piatto. Taldrick. Piatto. Gaffel. Forchetta. Gaffel. Forchetta. Kniv. Koltello. Kniv. Koltello. Vegetta blisca. Verdura. Vegetta blisca. Verdura. Peppar. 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 Peppi. Flesk. Maiale. Flesk. Maiale. Smorgos. Sandwich. Smorgos. Sandwich. Smorgos. Sandwich. Smorgos. Sandwich. Kläder. Abiti. Kläder. Abiti. Kläder. Abiti. Cläder Abiti Hatt Cappello Hatt Cappello Hatt Cappello Hatt Cappello Stövlar Stivali Stövlar Stivali Stövlar Stivali Stövlar Stivali Kjol Gonna Kjol Gonna Kjol Gonna Kjol Gonna Jacka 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 Fota Camicia Cota Camicia Fota Camiche Fota Camiche Bixor Pantaloni Bixor Pantaloni Dir Costoso Dir Costoso Dir Costoso Dir costoso, strumpor, calcini, strumpor, calcini, strumpor, calcini, strumpor, calcini, smorgos, sandwich, smorgos, sandwich, kläder, abiti, kläder, abiti, hatt, cappello, hatt, cappello, stövlar, stivali, kjol, gonna, kjol, gonna, jacka, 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 skjorta, kamicha, skjorta, kamicha, bixor, pantaloni, bixor, pantaloni, dir, costoso, dir, costoso, strumpor, calcini, strumpor, calcini, futbol, calcio, futbol, calcio, futbol, calcio, cykel, bicicletta, cykel, bicicletta, cykel, bicicletta, volleyball, tallavolo, volleyball, tallavolo, volleyball, tallavolo, Punto Froga Chiedere Lesa Prova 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 Provare Cook Cucinare Cook Cucinare capire capire scrivi fotboll calcio bicicletta palla volo punto punto chiedere chiedere leggere provare coc cucinare förstå capire capire skriva skrivi trour pensare trour pensare trour pensare trour pensare tola parlare tola parlare tola parlare tola parlare ringa squillare ringa squillare ringa squillare ringa squillare filla riempire riempire filla riempire filla riempire lade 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 anlända arrivo anlenda arrivo vittà modificare vittà modificare vittà modificare vittà Modificare Druk Bere Druk Bere Druk Bere Druk Bere Lara Insegnare Lara Insegnare Lara Insegnare Lara Insegnare Rekna Contare Rekna Contare Rekna Contare Rekna Contare Trur Pensare Trur Pensare Tola Parlare Tola Parlare Ringa Squillare Ringa Squillare Filla Riempire Filla Riempire Bröm Lode Bröm Lode Anlenda Arrivo Anlenda Arrivo Vita Modificare Vita Modificare Druk Bere Bere Druk Bere Lera Insegnare Lera Insegnare Rekna Contare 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 Behöver Bisogno Behöver Bisogno Behöver Bisogno Behöver Bisogno Lie Dere Dere Lie Dere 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 Lie Dere Svår Risposta Svår Risposta Svår Risposta Svår Risposta Lera Sei Imparare Lera Sei Imparare Lera Sei Imparare Lera Sei Imparare Ovsluta Finire Ovsluta Finire Ovsluta Finire Ovsluta Finire Eta Mangiare Eta Mangiare Eta Mangiare Eta Mangiare Restam Riposo Restam Riposo Restam Restam Riposo Prota Parlare Prota Parlare Prota Parlare Prota Parlare Petola Pagare Petola pagare betala pagare betala pagare studia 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 behöver Bisogno Behöver Bisogno Ge Dare Ge Dare Svor Risposta Svor Risposta Lära sei Imparare Lära sei Imparare Avsluta Finire Avsluta Finire Eta Mangiare Eta Mangiare Resten Riposo Resten Riposo Prata Parlare Prata Parlare Betala Pagare Betala Pagare Studia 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 Använda sei Gab Uso Använda sei Gab Uso Använda sei Gab Uso Använda sei Gab Uso H H Tritare H Tritare H Tritare H Tritare Scaffa sei Ottenere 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 Skaffa sei Ottenere Skaffa sei Ottenere Hitta Trava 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 Hitta Trava Hitta Trava Interruttore Vexa Crescere Vexa Crescere Vexa Crescere Vexa Crescere Muola Dipingere Muola Dipingere Muola Dipingere Muola Dipingere Tuo Prendere Tuo Prendere Tuo Prendere Tuo prendere hoppas speranza hoppas speranza hoppas speranza hoppas speranza leganda sorriso sorridere leganda sorriso sorridere leganda sorriso sorridere leganda sorriso sorridere använda segav uso använda segav uso hacka trittare hacka trittare skaffa seg ottenere skaffa seg ottenere hita trova hita trova vexla interruttore vexla interruttore vexa crescere vexa crescere muola dipingere muola dipingere tuo prendere tuo prendere hoppas speranza hoppas speranza leganda sorriso sorriso sorridere leganda sorriso sorridere sveng turno sveng turno sveng turno sveng spingere truc spingere spingere truc spingere fel fel seguire fel fel seguire fel seguire fel uroa preoccupazione uroa preoccupazione ur preoccupazione sova dormire sova dormire sova dormire sova dormire hota odiare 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 scusa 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 ursäkt scusa drön sognare drön sognare drön sognare drön sognare sälja vendere sälja vendere sälja vendere sälja vendere luona prendere in prestito luona prendere in prestito luona prendere in prestito luona prendere in prestito sveng turno Spingere Seguire Preoccupazione Sova Dormire Odiare Scusa Scusa Drön Sognare Drön Sognare Sellia Vendere Sellia Vendere Lona Prendere in prestito Lona Prendere in prestito Skrika Grido Skrika Grido Skrika Grido Skrika Grido Kärlek Amore Kärlek Amore Kärlek Amore Nervt Nervt Godere Nervt Godere Nervt Godere guidare uccidere döda uccidere döda uccidere döda uccidere borsta spazzola borsta spazzola borsta spazzola borsta spazzola fröken färdere fröken färdere fröken färdere fröken färdere ha sönder och rompere ha sönder och rompere ha sönder rompere inbjudan invitare inbjudan invitare inbjudan invitare inbjudan invitare plocka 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 raccogliere plocka raccogliere amore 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 njutav godere njutav godere höre kör guidare cör guidare döda uccidere döda uccidere borsta Spazzola Borsta Spazzola Fröken Ferdere Fröken Ferdere Ha sönder Rompere Ha sönder Rompere Inbjudan Invitare Inbjudan Invitare Ploca Raccogliere Ploca Raccogliere Controlierà Dai un'occhiata Controlierà Dai un'occhiata Controlierà Dai un'occhiata Controlierà Dai un'occhiata Bara trasportare passere passaggio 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 blosit ventoso posta posta post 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 posta febl brutto febl brutto febl brutto febl brutto posto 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 blosa soffio besok visita besøk visita besøk visita besøk visita setter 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 mettere sette mettere sette mettere controlliera dai un'occhiata controlliera dai un'occhiata bara trasportare bara trasportare passiera passaggio passiera passaggio blosit ventoso blosit ventoso post posta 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 ful brutto ful brutto scrat ridere scrat ridere blosa soffio blosa soffio besök visita besök visita setta mettere setta mettere pol tenere pol tenere pol tenere pol tenere fricca inviare fricca inviare fricca inviare fricca inviare eon aquila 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 eon aquila eon aquila asbro aspro chock dispessore chock dispessore chock dispessore chock dispessore Attraverso. Attraverso. Malato. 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 Torsdig. Assetato. Torsdig. Assetato. Torsdig. Assetato. Torsdig. Assetato. Bora. Tutti e due. Bora. Tutti e due. Bora. Tutti e due. Bora. Tutti e due. Bocot. Arretrato. Hall. Tenere. Hall. Tenere. Schicca. Inviare. Schicca. Inviare. Eon. Aquila. Eon. Aquila. Sur. Aspro. Sur. Aspro. Shock. Dispessore. Shock. Dispessore. Fashover. Attraverso. Fashover. Attraverso. Sjuk. Malato. Sjuk. Malato. Torsdig. Assetato. Torsdig. Assetato. Bode. Tutti e due. Bode. Tutti e due. Bocot. Arretrato. Bocot. Arretrato. Svog. Debole. Svog. Debole. Svog. Debole. Svog. Debole. Snappt. Presto. Snappt. Presto. Snappt. presto Barberor Barbiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Barberor Barbiere Pront in giro Ront in giro Ront in giro, ront, in giro, stark, forte, stark, forte, stark, forte, stark, forte, boccom, dietro a, boccom, dietro a, boccom, dietro a, boccom, dietro a, höger, destra, höger, destra, höger, destra, ton, magro, ton, magro, ton, magro, hungri, affamato, hungri, affamato, hungri, affamato, hungri. affamato, billig, a buon mercato, billig, a buon mercato, billig, a buon mercato, svog, debole, svog, debole, snapped, presto, snapped, presto, barberor, barbiere, barberor, barbiere, front, in giro, front, in giro, stark, forte, stark, forte, boccom, dietro a, boccom, dietro a, höger, destra, destra, höger, destra, ton, magro, ton, magro, ton, magro, hungri, affamato, affamato, billig, a buon mercato, billig, a buon mercato, billig, a buon mercato, röck, fumo, röck, fumo, röck, fumo, bara, appena, bara, appena, bara, appena, buon mercato, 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 bu buco lesa serratura lesa serratura lesa serratura lesa serratura bra grande bra grande bra grande bra grande tillsammans insieme tillsammans insieme tillsammans insieme tillsammans insieme nei romanzo nei romanzo nei romanzo nei romanzo innan prima innan prima innan prima innan prima fron fronbaran assente fronbaran assente fronbaran assente fronbaran ronda il giro ronda il giro ronda il giro ronda il giro röc röc fronbaran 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 röc fronbaran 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 lesa serratura bra grande bra grande tillsammans insieme tillsammans insieme nö romanzo nö romanzo innan prima innan prima frånvarande assente frånvarande assente ronda il giro ronda il giro seger vittoria seger vittoria seger vittoria seger vittoria förmörgenhet fortuna förmörgenhet fortuna förmörgenhet fortuna förmörgenhet fortuna steg passo passo ora punto ora par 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 Fjäril Farfalla Fjäril Farfalla Ton Torre Ton Torre Ton Torre Ton Torre Gifta sei Sposare Gifta sei Sposare Gifta sei Sposare Gifta sei Sposare Mot Contro Mot Contro Mot Contro Mot Contro Seger Vittoria Seger Vittoria Förmögenhet Fortuna Förmögenhet Fortuna Steg Passo Steg Passo Fjäril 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 Farfalla Ton Torre Ton Torre Fjäril Fjäril Fting Fjäril Fjäril Pond Fjäril Vittoria Vittoria bro ponte älskling tesoro älskling tesoro älskling tesoro älskling tesoro levande vivo levande vivo levande vivo levande vivo resa viaggio resa viaggio resa viaggio resa viaggio veld selvaggio veld selvaggio veld selvaggio veld selvaggio ähta pizello pizello ahta pizello ahta pizello ahta segreto yoga caccia yoga caccia lämin menzugna legn menzugna bru ponte elskling tesoro levande vivo resa viaggio wild selvaggio atta pisello hemlighet segreto hemlighet segreto clor chiaro clor chiaro yoga caccia yoga caccia lämin menzugna lämin menzugna stolpet orgoglio stolpet orgoglio bomba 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 moltid basto moltid basto moltid basto moltid basto glädia gioia glädia gioia glädia gioia capo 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 medielanda messaggio medielanda messaggio medielanda messaggio medielanda messaggio treffa colpire treffa colpire treffa colpire treffa colpire blu blu sangue blu sangue blu sangue blu sangue moneta gem palestra gem palestra gem palestra gem palestra sig treffa palestra trume poesne Bomba Måltid Pasto Måltid Pasto Glädje Gioia Glädje Gioia Chef Capo Chef Capo Medielande Messaggio Medielande Messaggio Treffa Colpire Treffa Colpire Blod Sangue Blod Sangue Mynt Moneta Mynt Moneta Gym Palestra Gym Palestra Enorme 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 trigione felda palcoscenico felda palcoscenico felda palcoscenico fede palcoscenico resta votazione resta votazione resta votazione resta votazione cost costa cost costa cost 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 costa muskel muscolo muskel muscolo muskel muscolo muskel muscolo firma program friama program friama program friama program fasch fresco fresco fasch fresco fasch fresco chelta eroe chelta eroe chelta eroe chelta eroe guardia enorm enorme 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 fenghilsa trigione fenghilsa trigione sfeda palcoscenico palcoscenico resta votazione resta votazione cost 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 muskel muschel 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 friama programma friama friama Wacht. Guardia. Wacht. Guardia. Mena. Memoria. Mena. Memoria. Mena. Memoria. Doll. Valle. Build. Immagine. Build. Immagine. Build. Immagine. Build. Immagine. Rätsela. Paura. Rätsela. Paura. Rätsela. Paura. Skog. Foresta. Skog. Foresta. Skog. Foresta. Skog. Foresta. Examen. Exame. Examen. Exame. Examen. Examen. Exame. Fabrik. Fabrika. Fabrik. Fabrika. Fabbrika. Femmina Zanzara Sammla Raccogliere Sammla Raccogliere Sammla Raccogliere Sammla Raccogliere Mena Memoria Mena Memoria Dol Valle Dol Valle Bild Immagine Bild Immagine Razzla Paura Razzla Paura Scog Foresta Scog Foresta Examen Exame Examen Exame Fabrik Fabrica Fabrik Fabrica Kvinna Kvinna Femmina Kvinna Mugga Zanzara Mugga Zanzara Sammla Raccogliere Sammla Raccogliere Golem Golem Pazzo Golem Pazzo Golem Pazzo Golem Pazzo Aquilone Aquilone Contanter Contanti Contanter Contanti Contanter Contanti Contanti Scol ciotola scol ciotola scol ciotola scol ciotola hood penne hood penne hood penne hood pelle furlpada tartaruga furlpada tartaruga furlpada tartaruga furlpada tartaruga mud coraggioso mud coraggioso mud Coraggioso. Mude. Coraggioso. Be. Pregare. Be. Pregare. Be. Pregare. Flugblon. Aereo. Flugblon. Aereo. Flyglon. Aereo. Flyglon. Aereo. Bota. Cura. Bota. Cura. Bota. Cura. Galen. Pazzo. Galen. Pazzo. Droche. Aquilone. Droche. Aquilone. Contanter. Contanti. Contanter. Contanti. Scal. Scal. Ciotola. Scal. Ciotola. Höd. Pelle. Höd. Pelle. Tartar. Tartar. Tartaruga. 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 Mude. Coraggioso. Mude. Coraggioso. Be. Pregare. Be. Pregare. Aereo. Flyglone. Aereo. Bota. Cura. Bota. Cura. Grazie a tutti.